Quando ti penso poi mi manca l'aria e la caramella e non è cioccolata Ciao amici del tubo, ciao! Oggi siamo di pulizia, hai capito? Perché ogni giorno una donna che fa si alza e pulisce Quindi è tutto caldo, sei puliziano? Levati il berillo che sei puliziano! Mamma mia, oggi preparo la pasta con ragù, hai capito? Pasta con ragù oggi, che a te pare che l'orologio, l'orologio, quello che non ho venduto Te pare che non l'ho venduto e un po' ti mangiare? Ma quando avevo la carne nel freezer io ricocchi due anni fa Io faccio la spesa e me la dimentico, capito? Ora ho visto che è più dura, è dura, è dura Ma con un po' di condimento riesce, nella vita riesce tutto, capito? Anzi devo fare un po' di spesa che ho, già cavacante Vedete, prendiamo un po' Se si sbacca ancora, vedremo che c'è Pasta, questa buonissima, c'è calo che stai segnata C'è i patatini, c'è che c'è, c'è, c'è se vende già I lenticchi che non possono mancare mai E Gini chiede, tu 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 la tu li stiponi Ora con le cose che io mi venderò Hai capito? C'è, allora vediamo, c'è che cosa, che cosa posso, che cosa vi piace di qua Cosa vi piace? Vediamo un poco Vediamo se c'è qualcosa che posso vendere C'è, ah, vediamo questa No, questa mi serve a me Questa me la ricordo, questa, vedi, bellissima Questa è una bomboniera Dove si è mangiato bene Però non me la vendo, tale che sta fuori Le spoverate tutta, bella sistemata Per levare la polvere, capito? Io la ho qualche cosa veniva, ora vedremo Eccolo qua Ah, guardate che bella questa Andiamo a mettere il grano Il grano Il grano Il grano porta fortuna dentro Dice cacchisse poi tamo piccione Va bene E io ora scafazzo tutto e faccio la farina La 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 lì La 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 Quando sono sola, quando una donna a casa è sola È libera, si sente libera di cantare Capito? Un attimo che apro pure l'imposta così Perché c'è Quando io sento che mi sento male È cara Ma che bella sta canzone Quanto mi piace C'ho la scala Aperta Capito? C'è tutto c'è Che state facendo voi? Sono canta la scala Che state facendo? Vi faccio vedere sempre l'elefante mio L'avanzato Poi Capicchiscio Pagliacca Vedete? L'elefantino mio si trova sempre qua Con la proposcita è bella alta Che da Capito? Deve dare questo fuori Capito? Capito bene Ok? Per un minuto che Dopo aver pulito tutto Aver pulito tutto C'è un odore a casa mia di pulizia Buttiamo un po' Di deodoranti Va bene così Mmmh Che odore di lavando Che odore di lavando Troppo bello Chissù c'è Brillò Appena ti vi ho picchiato un pupazzo Ti fa sapere Che io Che tocca da pazzo, non appena te lo vedo prendere, capito, questo è il mio pupazzino, guardate che bello, questo mi tiene compagnia, capito, talia come lo, ci lavavo un vestitino, un talavacice a 60 gradi, ho messo tutta una doccia, ci ho fatto la doccia, ci ho messo un coccolino, talia che muore, che bellezza, che bellezza, ora si deve, questo citofono lo devo fare riparare, sì, cosa? No, sbaglia, lei chi è? C'è un coccolino a dire, no, no, non c'è, non c'è, va bene, sono la donna di servizio, sì, sì, arrivederci, ma vedete cosa, cercavano una certa signora Titina, c'è una cosa da firmare, io non so firmare purtroppo, vabbè, quando viene mio marito, vanno quando viene mio marito, un bacio a tutti amici del tubo, forza che si va a cucinare, ciao!